Ciao ragazzi, buongiorno a tutti. Adesso parleremo di auto elettrica e anche altre notizie riguardo il mondo automobilistico. E qui cominciamo adesso dalla Xpeng. Questa Xpeng Mona M03, che anche ha questo nome abbastanza particolare, non Mona, forse in Veneto farà forse molto successo. Ma dicevo che quest'auto, se arriva da noi, perché in Cina costa 15.000 euro, ok? Quindi se quest'auto arriva da noi costerebbe circa 32-33 mila euro, no? Ed è una vettura anche che ha le misure praticamente di una Tesla Model 3, tanto che qui dice che è lunga 4,78, è larga 1,89, è alta 1,44 e ha un passo di 2,81, no? Quindi è un'auto abbastanza tecnologica che sicuramente darà proprio una scossa nel mondo, non soltanto delle auto elettriche, ma anche delle auto in generale, perché sicuramente è un'auto abbastanza tecnologica. Dicono che quest'auto consuma in autostrada circa 12 kWh ogni 100 km. Beh, staremo a vedere comunque, perché io personalmente non credo, perché dobbiamo prima provare per vedere se sarà proprio così, no? Però sì, si dice che quest'auto è un'auto abbastanza tecnologica. Come vedete qui abbiamo 3 tagli di batteria, no? Abbiamo, no, in effetti 2 tagli, un taglio da 51 kWh e un taglio da 63 kWh, ok? Anche qui abbiamo dei cicli non VLTP, un ciclo cinese dove dobbiamo togliere circa 100 km, 150 km per sapere esattamente quale sarebbe la sua autonomia reale. Quindi diciamo che questa vettura con l'allestimento base avrebbe un ciclo VLTP di circa 400 km, invece la top di gamma un'autonomia VLTP di circa 500 km, no? E vediamo se questa vettura arriverà da noi. Qui dice 15.000 euro, ovviamente questo in Cina, però da noi sarebbe sui 32-33 mila euro. Vedete qui che c'è tantissimo spazio per mettere i bagaglai, forse 3 valigie, probabilmente, o forse di più, quindi è una vettura abbastanza interessante questa Xpeng Mona, che sicuramente in Italia farebbe molto successo, visto il prezzo molto basso. Pensate che una di queste usate sicuramente costerebbe pochissimo, no? Allora, passiamo qui alla seconda, dove possiamo vedere qui che Volvo non sarà un marchio elettrico solo nel 2030, no? Come possiamo vedere qui abbiamo questo problema, no, per quanto riguarda l'auto elettrica, perché sicuramente l'infrastruttura di ricarica e soprattutto il prezzo sono uno degli ostacoli più grandi rispetto alle vetture elettriche. Notate che Volvo ha rivisto i piani di elettrificazione e ha deciso di essere non soltanto marchio elettrico, non essere solo marchio elettrico nel 2030, no? Dice anche qui il giornale, no? Che dice che Volvo punta a fare in modo di avere per il 2030 un mix di vendita composto per il 90-100% da auto elettriche e plug-in, il restante 0-10% da auto ma ibride, se necessario. Dunque niente più gamma 100% elettrica per il 2030. Quindi sono questi i piani di Volvo che sono stati rivisti, perché sì, come avevo detto, il prezzo delle auto elettriche, ad eccezione della Norvegia, perché lì il discorso è molto diverso, perché lì i poteri di acquisto dei norvegesi sono molto più alti rispetto a quelli europei, anche mettendo da parte anche la Svizzera, perché anche lì il potere di acquisto degli svizzeri è anche molto elevato. Non basta vedere che qui lo stipendio medio italiano è di circa 1.200-1.300 al mese, invece lì sono 3-4 volte in più per quanto riguarda la Norvegia e anche per quanto riguarda la Svizzera, no? E quindi Volvo ha deciso di rivedere questi piani di elettrificazione, perché ormai il prezzo delle vetture elettriche è ancora abbastanza elevato, quindi bisogna che i prezzi siano allineati con i prezzi delle vetture termiche, affinché a questo punto l'elettrico possa convenire, ma questo solo accade attraverso una domanda. Quindi se non c'è una domanda per quanto riguarda le auto elettriche, anche perché questa mancanza di domanda sappiamo benissimo il perché, sappiamo benissimo che l'infrastruttura di ricarica e anche questa cosa dell'ansia di ricarica ancora un po' colpiscono ancora molte persone, quindi è una cosa che va presa comunque con le pinze, no? Qui abbiamo, adesso parlando di vetture termiche, parliamo delle dash auto benzina più economiche da acquistare con l'incentivo 2024, perché al momento che registro questo video ancora ci sono gli incentivi per
quest'anno 2024, no? Qui abbiamo ovviamente iscritta per Massimo Grassi, scritta da Massimo Grassi questa notizia, dove qui abbiamo anche quegli incentivi per quanto riguarda le vetture endotemiche, no? Dice qui che sono modelli che rientrano nei segmenti A e B che possono beneficiare di un sconto fino a 3.000 euro, a patto che si rottavi una vecchia auto con omologazione compresa tra Euro 0 ed Euro 4. C'è poi un altro vincolo: il prezzo totale di quella nuova non deve superare i 35.000 euro IVA esclusa, pari a 42.700 euro IVA inclusa. In questo caso non ci sono problemi in quanto si viaggia ben al di sotto del 20.000 euro. Ok? Andiamo a vedere queste auto a benzina. Qui abbiamo una lista, abbiamo per esempio la Dacia Sandero, che secondo me insieme alla Picanto sono le migliori auto da acquistare per quanto riguarda il rapporto qualità-prezzo, perché qui la Dacia Sandero per esempio una vettura che con incentivi massimi costano 10.000 euro, come vedete 10.250 euro, ed è una vettura del segmento B rispetto a tutte le altre che sono le vetture del segmento A. 10.250 euro, un prezzo abbastanza interessante, okay, per chi ovviamente prende uno stipendio molto basso, 1.200-1.300 euro, quindi può prendere in considerazione questa vettura e può rottamare quella vettura Euro 0, Euro 1 e così via, forse una Punto del 98 e così via, no? Abbiamo anche la Kia Picanto, questa è la vettura che io personalmente acquisterei, ok? Costa 11.500 euro, ok? Con gli incentivi massimi. Anche questa è una vettura da prendere in considerazione. Questa è una vettura che io personalmente acquisterei perché in questa lista è la vettura che ha più aggiornamenti rispetto a tutte le altre, ok? Quindi direi che quest'auto è proprio l'auto da prendere in considerazione. 11.550 euro, secondo me è un prezzo veramente molto interessante. Abbiamo la C3, 11.990 euro, oppure quella lì, un 1.200 benzina PureTech da 100 cavalli, ok? Solo che, mi raccomando, questa vettura non è guidata da neopatentati, perché qui abbiamo una potenza di 100 cavalli, solo mi raccomando questa, diversamente da quella dalla Picanto e diversamente dalla Sandero, perché queste due vetture, per esempio, sono guidate da neopatentati, invece questa non è guidata perché ha una potenza da 100 cavalli, ok? Andiamo alla Twingo, questa per esempio non ha un rapporto qualità-prezzo molto buono, perché il telaio è un telaio se non mi sbaglio, di 10 anni fa, 2013-2014, se non mi sbaglio. Questa, per esempio, io la sconsiglierei, no? Questa vettura sconsiglierei proprio insieme. Vabbè, la Space Star ovviamente no, la Space Star diciamo che è un'auto molto sottovalutata, però anche qui è una vettura anche costosa, 13.000 euro praticamente, anche qui abbiamo un telaio molto vecchio, vabbè, non vecchio, diciamo che quello della Twingo è ancora più vecchio di quello della Space Star, ma vabbè, è una vettura che per esempio si può avere il cambio automatico CVT, ok, però vabbè, io personalmente non acquisterei, io prenderei proprio la Picanto, io personalmente, no? Però vedete voi insieme al vostro gusto personale quale scegliereste, no? Allora, qui abbiamo la Panda, ma la Panda, vabbè, quella si compra anche senza volante, la passiamo. Abbiamo anche la Renault Clio, ok, questa per esempio 14.550 euro. Anche questa non prenderei, penso che la Kia Picanto secondo me è quella che ha il miglior rapporto qualità-prezzo, ok? Penso che quest'auto va acquistata proprio ibrida, almeno secondo me, e c'è anche la motorizzazione diesel, se volete, ok? Costa un po' di più, diciamo come 2-3 mila euro in più, però una vettura anche questa è interessante, però io personalmente prenderei l'ibrida, non prenderei l'elettrica. Questa anche lascio perdere, questa vettura molto vecchia, sconsiglio proprio 14.000, quasi 15.000 euro, lasciamo perdere, costosissima. La 500 anche questa costosissima, 15.000 euro, lasciamo perdere questa. La i10, questa sì, questa è interessante, è vero che è un po' costosa, 14.900 euro, però ha preso un restyling da poco, se non mi sbaglio l'anno scorso hanno fatto un restyling, questa per esempio è una vettura interessante, però 15.000 euro secondo me è un po' troppo, secondo me la Picanto può offrire a questo punto un rapporto qualità-prezzo migliore. Invece lancia Y500 500 benzina e anche la Panda, queste vetture lascerei proprio perdere. Io secondo me prenderei o proprio la ibrida,
per quanto riguarda la Clio, ok? Oppure la Sandero, se io voglio lo spazio, anche la Twingo lascia di perdere, però qui abbiamo 2.000 euro in meno rispetto alla Lancia Y, ok? Benché lì abbiamo più spazio rispetto alla Twingo, però lì è costosa, 15.000 euro, praticamente con incentivi massimi, secondo me non conviene affatto. C'è la C3, però quella non è adatta ai neopatentati, però comunque il prezzo è interessante, anche qui una vettura di segmento B, ok? Però io personalmente prenderei o la Picanto oppure la Dacia Sandero, ecco perché il giornalista ha messo come a primo posto la Sandero e anche la Picanto, no? Allora andiamo a vedere qui le dash auto più matricolate ad agosto 2024, qui abbiamo avuto purtroppo un calo di 13%, però vabbè, agosto è un mese in cui la gente pensa più alle vacanze che ad acquistare una vettura, no? Però una cosa che mi ha colpito proprio sono i numeri delle vetture elettriche, veramente numeri molto bassi, vedete per esempio la Model Y 376, la Volvo X30 263 e la BMW X1 155, veramente sono dei numeri molto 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 bassi. Invece le vetture a benzina, ovviamente quelle sono quelle che vendono, e anche le vetture mild hybrid, perché ovviamente la Panda è la vettura ormai più acquistata del gruppo Stellantis, no? Che è la Fiat Panda. Sicuramente io penso che quando questa vettura esca di produzione, anche perché Fiat ha deciso di spostare la produzione della Panda fino al 2029, però ovviamente loro possono produrre fino al 2035, non è un problema. È vero che loro hanno fatto questo aggiornamento, costerà un po' di più, però comunque, come sappiamo benissimo, la Panda si vende comunque senza volante, cioè sappiamo che la Panda è un caso a parte, no? Cioè l'auto più rubata d'Italia, l'auto più rubata d'Italia, l'auto più insicura d'Italia e allo stesso tempo l'auto più venduta d'Italia. Cioè la Panda è proprio un caso a parte, no? Allora, quella saltiamo. Allora, l'auto benzina più venduta ad agosto, abbiamo quella Corsa, che è una vettura interessante, ha preso restyling da poco, secondo me è una vettura che può essere acquistata con la testa anziché con il cuore, ok? Anche perché la Corsa è una vettura molto affidabile, no? Qui abbiamo anche come diesel la Tiguan, ok? Anche quella lì vende parecchio, ok? GPN, la Sandero, fanno benissimo, perché la Sandero secondo me è un'auto che è acquistata veramente cioè, le persone che hanno la testa acquistano una Sandero GPL, secondo me, ok? Perché è una vettura veramente interessante, non soltanto nella sua motorizzazione a benzina, ma anche a GPL, un risparmio veramente molto grande, ok? Quindi si risparmia parecchio con questa vettura, cioè per chi vuole acquistare una vettura e vuole veramente risparmiare, prenda una Sandero a GPL, così siamo veramente a posto, no? Sicuramente stanno da Dio chi acquistano. Allora, tutti i possessori della Dacia Sandero a GPL stanno da Dio, di sicuro. Allora, la Model Y, vabbè, quella lì ovviamente, anche quella lì sta diventando un po' come la Panda, no? Acquistano anche a prescindere, però sì, però la Model Y è una vettura veramente che chi acquista ovviamente non torna indietro dall'elettrico, perché molti dicono che l'elettrico è questo, l'elettrico è quello, però una volta acquistata una Tesla, sicuramente questi non tornerebbero mai indietro ad una termica, no? E ibrida plug-in a Cupra Formentor, che ha preso di recente un restyling molto interessante. Io personalmente preferirei la versione precedente, però è una questione di gusto personale, no? Però sì, la Cupra Formentor è una vettura interessante. Per quanto riguarda l'auto metano, sono vendute 3 però il metano sta scendendo, è vero che i distributori di metano sono difficili da trovare purtroppo, però i prezzi del metano stanno scendendo poco a poco. Io, se non mi sbaglio, l'ultimo distributore in cui io sono passato costava 1,50 un chilo di metano, se non mi sbaglio. Però vabbè, 3 auto vendute a metano, vabbè, tant'è. Okay? Adesso passiamo a questo dato interessante che mi è piaciuto tanto, anche io sono iscritto a questo canale, poi vi lascio in descrizione il link di questo signore che qui, lui con la sua Toyota CHR, lui è scritto Prius, ma in effetti lui ha fatto i test con la Toyota CHR plug-in che, come sapete, ha preso un restyling da poco, no? E questo signore qua è un signore della Polonia,
ha fatto addirittura 30 km no, 30 km no, chiedo scusa, ha fatto con questa plugin 28 km con 1 litro, ok? A batteria scarica, attenzione, batteria scarica, ok? In modalità eco con il clima acceso, ben 28 km con 1 litro, e ha guidato l'88% del percorso in modalità 100% elettrica, no? Elettrica, no? Quindi sono dei dati veramente interessanti, no? Quindi io penso che per chi per esempio vuole uscire dall'elettrico e tornare al termico, secondo me io consiglierei questa, una Toyota CHR, è vero che costa parecchio, però comunque fare 28 km con 1 litro a batteria scarica è veramente un dato molto ma molto interessante. Poi vi lascio in descrizione il link di questo canale, ok? Si chiama 1001 Cars, molto interessante, che sicuramente è un canale che vi piacerà tantissimo. Ci sono tanti test di consumi, abbiamo anche la Peugeot 3008, abbiamo la Peugeot 2008 elettrica, abbiamo anche le Tesla, ok? Quindi sicuramente è un canale davvero molto interessante. 28 km al litro con la batteria scarica, vedete che adesso sta 3.8-3.5 litri in 100 km, e poi vabbè, adesso ha un semaforo, ok? 4.5 litri in 100 km, così va fino ad arrivare a questa guida di un'ora, dove lui ha fatto 28 km al litro con la batteria in scarica, no? E niente ragazzi, questo è quello che volevo dirvi a voi rispetto a questa notizia per quanto riguarda le vetture elettriche, e poi faremo un altro video parlando sempre di queste notizie interessanti che riguardano il mondo delle vetture elettriche e anche le vetture endotermiche, perché qui dobbiamo parlare di tutte le vetture, ok? Non dobbiamo soltanto concentrarci sulle vetture elettriche, però dobbiamo capire che mentre l'elettrico non ha una spinta molto elevata, dobbiamo ancora parlare di vetture benzina, vetture diesel e così via, ok? Grazie mille di aver visto questo video e ci vediamo al prossimo video. Arrivederci, ciao ciao, grazie.